a nuova settore città che mi ricordo l'altra volta ha cominciato il suo viaggio in terra di cracovia l'uomo vestito di bianco è entrato nella storia dolcezza e coraggio in quei suoi occhi chiari e una passione nel cuore voleva far l'attore tutte le strade davvero portano a roma quando il signore del cielo non si abbandona umile prete operaio che scrive poesie ma un giorno le ha detto che l'ora e che deve partire una fumata bianca nel cielo si levò e dal balcone di quella piazza al mondo lui parlò una fumata bianca nel cielo si levò e tutto il mondo di lui profondamente si innamorò finita no sarebbe a metà ma ancora non c'è ma no non ci fa nulla no no fa nulla continuo a ridere ma tu ride te e allora noi si ride scusami non si ride non si calce il patto sta a ridere e no ci viene il matrimonio prende il caffè no è bella sta a ridere ma si come è sentito la fumata bianca la fumata bianca